questa voce aperta della natura io cerco nella primavera che si leva dalla terra una risposta al perché vivo in vano è un ritorno inutile questa voce aperta della natura questo presagio dell'estate è un'illusione che di me rimanga qualche cosa dopo questo mutamento di stagione nulla resta ancora non mi persuado ancora spero che non sia vero che col tempo giunga la spiegazione dei miei giorni inabbissati nella vita attendo ad ogni primavera ad ogni estate una risposta antica che mi preme confusamente nella mente eppure so che nulla resta di me commento finché aspetterai la risposta dalla mente continuerai a non avere la risposta che è vivere è necessario per superare la bassa condizione umana